Ciao ragazzi, benvenuti in un altro episodio di Under the Platform. Oggi non siamo in Emilia Romagna, siamo in Lombardia, esattamente a Pomponesco, presso le cave di Bottisini e Renato. Calcolate che Pomponesco è un paesino di neanche 1700 abitanti, fa comune, è uno ancora dei pochi paesi con una piazza stupenda dove la chiesa è di fronte al comune e non dimentichiamoci che qui Pomponesco è dove il grande Tito Brahe ha girato, parliamo di film erotici, però è giusto ricordarlo, Miranda e Monella. Oggi noi siamo qui per testare una Shokage 35 TJ off-road, destinazione Australia. Andiamo! Questa è la macchina del quale andremo a parlare oggi. Stiamo parlando di una Shokage Frosted 35 TJ, come dice il nome 35 TJ, quindi solo una J perché ha solamente un jib. Questo perché il cliente ha voluto la rotazione idraulica del cestello 180 gradi più 180 gradi, quindi montando solamente un jib è possibile fare questo tipo di configurazione. È anche questa totalmente made in Italy, mi segue maestro, piattaforma prodotta in Italia su autocarro italiano. Qui stiamo parlando di un Iveco Tracker, esattamente un T-Way 4x4, gomma gemellata nel secondo sale perché questa macchina potrà effettuare anche il traino e per chi non lo sapesse su un mezzo 4x4 se si monta la monogomma singola il traino è tassativamente vietato. La cosa bella di questo allestimento è che appunto andrà proprio dall'altra parte del mondo, andrà in Australia, esattamente a Brisbane. La società si chiama Performance Tower Air del signor Curtis Morley, che ringrazio qui pubblicamente perché è la terza macchina di grosse dimensioni che ci acquista. Ha già 2,54 TJ, quindi gli dice vorrei avere una macchina che mi faccia qualcosa di diverso. Ovviamente noi abbiamo dovuto salvaguardare tutta la parte sotto del camion per quello che andrà a fare, quindi anche la gomma di scorta è stata posizionata sulla torre perché sotto non avevamo più spazio. Parliamo sempre di una piattaforma aerea con un cesto che si allarga fino a 3,60 m, 400 kg di portata. Anche su questa macchina ovviamente la firma Shokage c'è sempre, ovvero chiusura automatica e stabilizzazione automatica. Ma oggi siamo venuti proprio qui, in questa cava, perché dovremo effettuare degli altri tipi di test. Quindi provare l'allestimento finito in terreni veramente importanti, in terreni dissestati, disastrosi. Scusate ma c'è un caldo che sto sudando anche l'acqua del battesimo oggi. Noi andremo a fare questa prova perché non è un semplice camion da cava con un cassone o un pianale, ma come vedete è una macchina che su un camion da cava che è molto alta perché è 4 metri d'altezza. Questa macchina è sicuramente la macchina più compatta al mondo per quanto riguarda la sua taglia, ovvero è lunga solamente 7 metri su strada. Questo perché abbiamo un braccio telescopico con 3 sfili, quindi abbiamo preferito aggiungere un'estensione in più sul braccio principale in modo che la macchina quando è chiusa sia davvero molto compatta. E questa è una carta vincente che ci ha fatto prendere tanti mercati in tutto il mondo, quindi noi siamo riusciti a creare un prodotto apprezzato anche nei paesi extraeuropei. Allora, una soddisfazione enorme per me, per la mia società, ma penso anche per un qualsiasi imprenditore italiano quando un tuo prodotto è apprezzato e va a finire dall'altra parte del mondo. Ma che avrò detto 10 volte che vai in Australia e in Australia guidano dall'altra parte e io come un somaro vengo a sinistra. Venite con me. Visto che il volante c'è. Adesso andiamo davvero a mettere in crisi questo allestimento. Andiamo a fare curve pericolose, brusche, frenate e accelerate, anche perché è una prova del 9 che a noi come Shokage serve perché stiamo puntando molto a questi allestimenti su 4x4. Per chi guida in off-road è consigliato di guidare con i pollici alzati, per il semplice fatto che lo sterzo quando torna indietro vince sempre lui sulle mie mani, quindi c'è il caso che in alcuni punti lo sterzo strappi e c'è il caso che appunto le braccia prendono lo strattone, invece facendo così con i pollici vedete che io non mi farò mai male. Mani sul volante, pollici alzati e adesso andiamo, niente airbag.
perché oggi se si deve morire si muore da eroi. Per questo mezzo qua abbiamo qui sotto 380 cavalli, quindi è un motore davvero molto generoso. Qualsiasi tipo di salita riesce ad affrontarla, ha una trazione davvero molto forte. Stiamo provando vari tipi di terreno perché ci sono punti dove c'è il pavimento in cemento, punti dove il pavimento non esiste, pozzanghere, buche, sassi. La ripresa anche in curva è ferma, sta proprio ferma, nonostante un mezzo molto alto, è impressionante. E diciamo che con questo qua se uno prende i dossi non li sente neanche. Comunque oggi è un parco giochi, Madonna ragazzi che figata. Il roglio di questo mezzo è davvero strepitoso. Sinistra e poi di colpo destra. 380 cavalli che tirano tutti insieme. Non sto toccando il freno, io sto proprio solo andando, il freno è come se non ci fosse. E nonostante tutto su un mezzo da cava ha uno stretto che è strettissimo, Questa macchina qua davvero uno ne infila dappertutto. Sono molto soddisfatto di come sia uscito l'allestimento perché testandolo proprio in un terreno del genere abbiamo fatto salite e discese, abbiamo fatto curve a una certa velocità, abbiamo fatto frenate importanti, la macchina ha risposto molto bene perché voi calcolate che già il camion è alto, in più un allestimento che va a chiudersi sopra la cabina, quindi raggiungiamo i 4 metri d'altezza, la macchina nonostante curve importanti a una certa velocità è rimasta piantata. Siamo arrivati dalle rampe, adesso saliamo e andiamo a vedere nel sottoscocca cosa troviamo. Una volta c'erano o le fosse, che c'era una buca centrale e ci si andava a cavallo con le ruote del camion, oppure c'era una rampa rialzata come vedremo noi oggi per andare a fare manutenzione sotto l'autocarro. Quindi noi oggi ce l'abbiamo, quindi ne approfittiamo perché questo camion merita davvero di essere visionato anche in punti che in senso di marcia non si riuscirebbero a vedere. Allora ragazzi, siamo venuti con la sala interiore sopra questo ponte elevabile perché volevo farvi vedere qualche caratteristica che ha di speciale questo autocarro. Intanto parliamo di un mezzo 4x4, quindi anche nelle sale davanti ci sarà il traino. Abbiamo questa paratia che praticamente protegge tutta la parte del radiatore del motore, infatti subito sopra questa paratia ci sarà un radiatore che è grosso, è impressionante come quello di un aereo ed è tutto protetto in caso prenda urti con sassi o altri inerti. Ovviamente è balestrato anche nella sala interiore perché se parliamo di mezzo off-road i soffioni sono tassativamente vietati, non ci devono essere perché è un mezzo se vogliamo molto più rigido su strada, ma in alcuni terreni l'unica soluzione è questa. Anche per quanto riguarda il discorso dello scarico della marmitta, passerà tutto qua sotto, proprio appena sotto il cardano e verrà di fianco alla cabina nella parte superiore perché non devo andare a rischiare di rompere niente quando attraverso terreni incolti, diciamo. Come possiamo notare, in questa posizione vediamo davvero come è notevole l'angolo di attacco. Se vediamo dove sono appoggiate le ruote della sala interiore e vediamo il paruti anteriore del mezzo, vedete che la distanza è tantissima. Bene, adesso andremo a fare un test in quota e soprattutto andremo ad evidenziare la modalità sottoponte tramite una ralla idraulica. Questo esemplare di macchina che vediamo oggi, quindi non è una cosa standard che montiamo di serie, ha una corsa di piedi stabilizzatori maggiorata, ovvero che hanno 1,30 m di escursione. Di solito noi le consegniamo con circa 1 metro, che è già una corsa molto importante, ma questa avendo un camion molto più alto, quindi la macchina ha bisogno di una corsa di stabilizzatori maggiore, appunto per riuscire a staccare molto il camion da terra nel caso bisogna stabilizzarlo in un terreno, in una pendenza più ripida. Abbiamo stabilizzato la macchina. Abbiamo staccato le gomme da terra e tra l'altro non abbiamo voluto far vedere l'escursione massima perché in questo caso non è necessario. Ci stiamo preparando ovviamente sempre in totale sicurezza per andare in quota. Come la tradizione, Vasco, 1 e 1, 2. Noi adesso ci siamo già messi in posizione col cesto in modalità sottoponte. Così facendo noi adesso siamo pronti per andare in quota, ci siamo già posizionati con la rotazione del cestello. In questo momento noi stiamo salendo in quota per andare
a controllare quel palo. Rispetto alle altre macchine che abbiamo visto nelle altre puntate, la 75 TJJ e la 47 TJJ, gli altri hanno 2 Jeep, questo 1. O comunque ragazzi, il caldo qui oggi è devastante, eh? Mamma cara ragazzi. Sfiliamo il principale e intanto ruotiamo. Adesso questa è appunto la fase dove diciamo perché ho voluto provarla, perché andiamo a fare movimenti millimetrici che andiamo proprio ad incastrarci. Qua devi avere molta fiducia nei movimenti della macchina. Devono essere dolci, morbidi, sensibili. Devo essere sicuro anche di aver pensato correttamente il mezzo, perché come vedete io ce l'ho completamente alle mie spalle. Allora scendiamo un altro po' di braccio. Adesso ci avviciniamo. Mi giro appena io. Come voi potete vedere, non ho nessun tipo di ingombro del pignone del cesto, non ho nessun ingombro della struttura della macchina. Quindi facendo così potrei andare anche più all'interno e fare la fiancata. La cosa bella, vedete, è che la struttura è perfettamente posizionata, quindi ti dà una certa soglia di sicurezza anche durante questi movimenti. Io praticamente, come vedete, sto guardando voi in questo momento, ma ho tutta la parte del braccio di dietro. Ho l'ostacolo frontale e ho tutta la parte del braccio che mi sorpassa dietro. Voi pensate, come in questo caso, se dovessi andare a scavalcare un ostacolo, io facendo così lo scavalco e lavoro in maniera frontale. Il test in quattro è andato molto bene, abbiamo utilizzato un palo presente sul piazzale per fare una simulazione. La ruotazione idraulica, avete visto il vantaggio di avercela quale può essere. Allora ragazzi, oggi vi ho portato in questa bellissima location e vorrei ringraziare pubblicamente Renato e Simona Bottesini per avermi ospitato insieme a questa fantastica troupe, il maestro e il regista, gli aiuti, che sono una squadra fenomenale. Vi abbiamo fatto vedere un allestimento esclusivo. Non vi nascondo che questa mania dell'off-road mi sta un po' prendendo la mano, perché abbiamo vinto anche un'altra gara in Perù, ne abbiamo vinto in passato in Bulgaria, sta prendendo sempre più piede e vuol dire che il prodotto l'abbiamo centrato. Per noi è una grossa soddisfazione, per tutti i collaboratori di Shokage, poter dire i nostri prodotti vanno dall'altra parte del mondo. Detto questo, che non voglio portare via altro tempo, iscrivetevi al canale, mettete un like al video e se avete qualche suggerimento o addirittura anche qualche consiglio da darci per continuare a portare avanti questo progetto, mi raccomando, lasciate un commento. Ragazzi, è stato bellissimo anche stavolta. Ci vediamo alla prossima puntata di Under the Platform. Ciao! Qui, come vorrei che fosse possibile.